In tanti hanno ricordato, l'ho fatto anche qualche giorno fa, il paso, quello silenzioso, quello silenziosamente sempre presente, c'era sempre, però in pochi, in realtà la moglie l'ho detto, si ricordano il paso che rideva, proprio non rumorosamente ma rideva, sorrideva, tra l'altro con un sorriso gli veniva il labbro un po' di qua alto e Fefe lo ricordava, guarda che se lì ti buco la gengiva, perché il paso è anche questo, è uno schivo, serio, ma riso tanto con noi, non rumorosamente, ciao paso.